Faccio partire il video e vaffanculo! E' il link da B! Ognò per la strada! Così faccio i big vloggazzi! Strada, strada, Gabri! Oh mua! Ah, è vero! Il tuo ragazzino! Boia! Forse cambio giro, ma Nardi ha messo il cambio giro! Sono più bello io! Nardi, sono più bello io della tua... Quella che dicono che è la tua ragazza! Porco boia! La mia fa sempre così, però vabbè! La mia non cambia proprio davanti! Perché... Ehi, Mitico! Non fermarti in mezzo alla strada, Mitico! Mi è entrato un Winnie the Pooh nell'occhio! Dove? Dove? Mi è entrato un Winnie the Pooh nell'occhio! Winnie the Pooh? Sì! Bravo Leo! Sì, Leo! Grande Leo! Grande Leo! Belli! Belli! Vai, Misi! Vai, Misi! Nardi! Mi dai che ho un senso di metterti nel video? Io... La private si però è una cosa importante! Ma che cazzo? Non voglio che venga visto la mia faccia... Allora, ti metto un cuoricino sulla faccia! Cuoricino blu! Ciao, Emerick! No, neanche la mia voce! Oh, scusami! Quella là non posso mettere... Ma dove la posso? TikTok forse! Vedi, dove cazzo fai? Boh! Ma che cazzo ne so cosa faccio? Non so ne... Eh, faccio dei video così, tipo... E vedo la parte migliore! Vai! Vediamo se ha uno o no! Vedi! Eh, su davanti così ti vedi! Però là! Vai! Stammi davanti, non ti vedi là! Mi è entrato un puffo nell'occhio, porco boia! Mi è entrato un puffo nell'occhio! Oh, prego! Sei scarso, eh! Tu te lo mi sbilancio! Eh, io non ho il freno, mi sbilancia tutto a testa! Dai, Franklin! Dai, Franklin! Vela, prego! Ameri, coccchio! Ameri! Ameri! Yee-hee! Yee-hee! Gai! Yee-hee! Yee-ha! Yee-hee-hee! Yee-hee-hee! È là davanti! Marco, vuoi toccare i miei freni? Mi scottano! Eh? Quello dietro! Vuoi sentirlo? Ti bruci la mano, cazzo! Misi! Lo dici a tua madre! Con la pucchinara! Stiamo là lì! C'ho 50 centesimi, pago un X-ray a me! Sì, lo so, ma gli altri due cazzo sono! Bene, bene! Bene, bene! Vieni! Oh vecchio, ho comprato una camera d'aria alla lì a 2 euro! 2,70 euro! Marco! Se ti serve una camera d'aria, l'ho pagato a 2,70 euro! 2,70 euro! Sì! C'è anche 26, anche 29, tutto! Alla lì c'è le camera d'aria! Sì! Anche i copertoni! Tutto c'è alla lì! Non so se hai capito, ma alla lì è un volide! Ho una foto! 27,5 euro, compatibile con tutte le misure! S, M, L, HIV! Quella che hai! Però mi sa che a te sta bene un HIV! Sì, quella che hai tu! L'HIV, quella che hai tu! Non mi voglio fare un maschio! Non mi voglio fare un maschio! Sì, voglia con chi? Con un maschio! Ah, Nardigodo! Ti ho coperto con la mia ruota! Non ti si vede! Ehi là, ehi là! Ah, ho fatto bene a salutarle a loro! La tua madre è puttana! Dai, Nardig, spostati dai coglioni! Figlio di idrogeno, Nardig, sei un figlio di idrogeno! Perché è un figlio di idrogeno! Ehi, Mitico! Piano, eh! Mitico Transformers, cazzo! Piano, eh! Piano, eh! Sì E' il mitico Cazzo è vero che non metto la mano là Non voto No più avanti aspetta Qua qua Lo facciamo? Sì Lo facciamo? Vai ci si è allangiato i miei Abbiamo fatto mille volte cazzo Avevo le ortiche sulle gambe Una cazzata Ieri sono tornate a casa verdi Abbiamo la maglia bianca Io ce l'ho quella Sì ma io non mi tolgo Tutta sta roba va in figa Poi prima la devo picciare quindi va in figa È vero Uno si buttava e doveva far cadere gli altri due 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 Qua la che si buttava Ora che siamo in ta Ora che siamo in di più possiamo fare Ma tua madre è puttana vecchio Ma tua madre è puttana Sì vecchio Ora si buttano due Find me Nardi Fammi salire Tolgo questa Si rompe il telefo Tuo madre è puttana Marco Fammi togliere l'imbracatura e poi mi butto Fammi togliere l'imbracatura Sì, là ci sono le ortiche Ieri sono tornato a casa con la roba